E finisce qui, Inter batte Ajax 0, Inter 2, la doppietta di Marcus Thuram. E questo è il risultato della prima Inter di Christian Chivu in Champions League, in un momento delicato, in un momento importante. È una vittoria che pesa, perché bisognava assolutamente conquistare questi 3 punti, bisognava farlo anche in una maniera convincente, in un Inter che va ad affrontare un Ajax di livello modesto, sicuramente, c'è da dire, in una partita che però rischiava di essere veramente paludosa, questa gara, contro un Ajax dai ritmi molto bassi, in cui l'Inter però piano piano è cresciuta e al tramonto del primo tempo trova il vantaggio con Marcus Thuram e in avvio di secondo tempo raddoppia sempre con Thuram, 2 gol di testa alla Hernan Crespo qui ad Amsterdam. Vittoria che ridà morale, che ridà convinzioni, ridà sorrisi. Lo stesso Thuram che ha esultato e si abbraccia con Çalhanoğlu, che dopo avergli fornito 2 assist gli consegna anche il trofeo, il premio di migliore in campo. È una partita, Simo, che ci ridà tanti sorrisi che ci meritiamo, come diciamo tante volte con il nostro motto, ed è una vittoria importante per dare fiducia, per far capire ai ragazzi all'Inter che il lavoro che sta facendo Chivu funziona. Sono 2 gol da calcio piazzato, di nuovo, è vero, ma comunque mi hanno detto che da regolamento valgono come sempre, sono importanti, e l'Inter piazza i primi 3 punti di questa Champions facendo il proprio dovere e rilanciandosi. Sì, era una partita delicata, per quello che dicevi anche prima, arrivavamo da 2 sconfitte, era anche una di quelle 4 partite che devono portare ai punti, visto che le seconde 4 saranno complicate contro squadre forti, tra le quali Liverpool, che ti dico adesso ha segnato al 92esimo il gol del 3-2 contro l'Atletico Madrid con Van Dijk, quindi anche loro immagino cominceranno con una vittoria. E non era un avversario particolarmente ostico sulla carta, come però non sembrava essere l'Udinese, per esempio, quindi non è una scusa, tra virgolette, questa. Abbiamo fatto una partita seria. Soprattutto Simo, in Champions, dove il livello si alza, e lo abbiamo visto anche con le tante sorprese che ci sono state, in un campo dove tra l'altro l'Ajax torna a giocare in Champions dopo 2 anni, quindi c'era anche la spinta di un Ajax che voleva far bene davanti al proprio pubblico dopo 2 anni senza Champions. Sì, infatti non è da sottovalutare, cioè per quanto la carta potesse dirci questo, poi nei fatti in Champions i punti te li devi sempre andare a prendere e te li devi sempre sudare. L'Inter ha fatto secondo me una partita molto seria, dicevo, in controllo, ha segnato nei momenti in cui doveva segnare e quindi direi che ci portiamo a casa solo buonissime notizie, ecco. Che infatti adesso andiamo a sviluppare, ad analizzare una per una queste buone notizie, a partire per esempio da Fabio che dice: offri un bianchino a Sommer e una pernacchia di sfattisti, bravo Chivu, grazie Lorenzo Simone per quello che fate, grazie a te Fabio, che tratta subito il primo tema, Jan Sommer, protagonista di questa sfida, perché fino al fischio iniziale abbiamo letto tanti commenti sul Chivu senza coraggio, perché si affida sempre agli stessi, e invece secondo me proprio affidandosi agli stessi e soprattutto confermando Jan Sommer tra i pali, ha dimostrato grande coraggio. Un Sommer che alla fine fa un'uscita non precisissima su cui poi Dolberg rischia di mettere dentro un gol nel finale che ecco, sul risultato incideva poco, però la differenza reti conta tantissimo in questa Champions, lo abbiamo visto, e conta tantissimo ogni singolo gol e soprattutto per il morale chiudere di nuovo con un clean sheet che porta anche i piedi e i guantoni di Jan Sommer, che sullo 0-0 fa una grande parata. Era dopo il rigore tolto, tra l'altro, vero? Perché prima... no, dopo l'occasione di Thuram, mi sì, sembra. dopo l'occasione sicuro, forse non era dopo il rigore in realtà. Dopo l'occasione di Thuram, sì, no, dopo il rigore anche, poco dopo il rigore clamoroso tolto, quindi poi tra poco ci torneremo. Quindi Sommer ci mette le manone e lì la partita sarebbe potuta scivolare nello psicodramma, francamente, perché sei 0-0, ti tolgono un rigore clamoroso incredibile. Un'occasione di Thuram, tornano giù loro e fa una grande parata dove sicuramente l'attaccante poteva far meglio, però Sommer si prende anche il meritato tributo in questa serata. Rocco scrive: buona la prima, grazie mille Rocco per il supporto, grazie Gianchi per l'abbonamento, grazie mille Gianchi Dingi per l'abbonamento, il grande supporto. Buona la prima, dice Rocco, buona la prima anche per Pio Esposito, Simo? Buonissima la prima per Pio Esposito, che ha fatto una partita, ripeto, di grandissima generosità. Mi è piaciuto tanto perché soprattutto a quell'età fai l'esordio, cioè dovresti avere una voglia matta di segnare, tirare da ogni dove. Invece lui dimostra ancora una volta la mentalità,
perché si mette al servizio della squadra, ha fatto veramente 90 minuti di solo lavoro per i compagni, ha pulito un sacco di palloni, ha messo in porta una volta Çalhanoğlu, una volta Dumfries, che non hanno segnato solo per imprecisioni, muro dei difensori, eccetera, e quindi non vedo l'ora che possa sbloccarsi, perché se lo merita per tutto questo lavoro che fa, e al di là di tutto ci ha dato ancora una volta la dimostrazione che a questo livello ci può stare. Poi è chiaro, se giochi contro il Liverpool probabilmente non mi affiderei a lui come titolare se avessi la possibilità di scegliere, però è un giocatore spendibile, io lo dicevo già in estate, cioè non dobbiamo farci preoccupare della carta d'identità, lo ha dimostrato e infatti ce lo sta dimostrando, è un giocatore che ci sta tranquillamente nelle rotazioni, nei 4 che fanno parte del nostro attacco. È un Inter che si è appoggiata tantissimo più Esposito, con lanci dritti sull'attaccante a cercarlo, spalle alla porta, ha preso un sacco di randellate, la palla che citavi che dà Denzel Dumfries, bellissima, è bellissima, proprio la palla di un calciatore, di un giocatore di calcio, proprio di calciatore con la C maiuscola, veramente bella, di uno che vede calcio. Peccato che Dumfries stasera, devo dire che dal punto di vista tecnico ha sbagliato quasi tutte le ultime giocate negli ultimi 30 metri, purtroppo, e quindi ha vanificato quella buona opportunità. Veramente molto bravo Pio Esposito, che nei primi minuti abbiamo visto che c'era bisogno di trovare l'intesa con Thuram, e quindi si scambiavano il pallone, Velo e l'altro non c'era e non funzionava bene. Guarda caso sicuramente l'Inter cresce e loro crescono, ma quando hanno cominciato a dialogare bene Thuram e Pio Esposito, l'Inter ha cominciato a giocare bene, e come dice sempre anche Beppe Bergomi, e più volte ripetiamo, gli attaccanti fanno giocare bene la squadra. Thuram e Pio Esposito hanno cominciato a dialogare bene e l'Inter è cresciuta in termini di gioco. Questa è un'indicazione molto interessante e molto importante. Tra le note che invece sono piaciute meno, Simo, è stato un centrocampo molto saltato, diciamo, nel gioco, poco coinvolto nella costruzione del gioco, quindi è stato un Inter che cercava subito di arrivare agli attaccanti. C'è da dire che poi in realtà nei numeri abbiamo visto un Barella molto più incisivo di quello che sottolineavano tanti tifosi, è passato un po' inosservato, è stato criticato per quell'errore su quella imbucata che poteva liberare Di Marco, però anche lui ha fatto una partita di sostanza. Però di nuovo Çalhanoğlu in crescita, che ho visto soprattutto a livello proprio di intensità, di voglia soprattutto, e anche l'esultanza con Thuram, visto che dopo la gara con la Juventus si analizza i raggi X, anche ogni minima esultanza è stata un'esultanza addirittura quasi esagerata in realtà nel balletto con Thuram. Quindi buone notizie, con un Mkhitaryan che leggermente in calo invece rispetto alla gara contro la Juventus, forse è il tema proprio delle gare da ogni 3 giorni, su cui forse Mkhitaryan soffre un po', però si è rivisto Frattesi finalmente. Sì, questo era doveroso, perché tutta l'estate a dire che con Chivu sarebbe potuto diventare più centrale, eccetera, eccetera, e poi ancora non si è visto prima di oggi, quindi ci voleva. Immagino che col Sassuolo giochi Sucic, esattamente come potrebbe, e io credo che giochi Martinez in porta, perché anche lui comunque ha fatto benissimo col Torino, poi le successive 3 è sparito fondamentalmente, oggi ha giocato 5 minuti. Il centrocampo per me, Çalhanoğlu si è fatto notare, e a me era piaciuto già contro la Juve, è stato proprio saltato nella maggior parte dei casi, cioè per buona parte della gara l'Inter cercava di allungare l'Ajax, lasciare Thuram e Pio, e a volte anche uno dei 2 quinti isolati nell'1 contro 1 per dare la palla lunga e giocarsela così, quindi proprio non c'era la volontà di coinvolgere il centrocampo, e in questi casi un giocatore per esempio come Mkhitaryan ovviamente ti sembra che sparisca un po' dal campo, a differenza di un Çalhanoğlu che invece lotta, combatte, contrasta scivolate, eccetera eccetera. Quindi penso sia più legato alle caratteristiche della partita in sé, però ecco, immagino che già dalla prossima possono essere fatte le rotazioni. Mi dispiace appunto che Sucic non abbia più trovato il campo, perché per me è tanta roba, però ecco, dopo 2 sconfitte consecutive in Champions, oggi a prescindere contavano i 3 punti. Poi c'è stata anche la prestazione, non voglio dire che non ci sia stata, però sì. Il punto di partenza erano i 3 punti. Sì. Thuram per me è MVP per distacco oggi, al di là dei gol, in questo momento è il miglior giocatore dell'Inter, il più incisivo e l'irrinunciabile, e speriamo che duri a lungo, perché questa sarebbe una grande notizia per l'Inter. In crescita De Vrij, mi è piaciuto molto De Vrij al centro della difesa, in crescita anche Akanji, Bastoni molto aggressivo in alcuni tratti, fin troppo contro un Ajax che comunque ha anche picchiato
quando c'è stato da picchiare, squadra piuttosto lenta però nella costruzione questo Ajax. Per chiudere, Simo, due considerazioni. L'Inter segna di nuovo 2 gol su calcio piazzato, quindi ci si lamenta un po', ho letto, però ragazzi mi sembra una polemica abbastanza sterile questa. 4 gol su calcio piazzato dovrebbe aver segnato l'Inter in questa stagione, finora in queste prime 4 partite di stagione. Diciamo che c'era bisogno di fare risultato innanzitutto. E ti volevo chiedere un feedback sul rigore. Io a un certo punto l'ho detto in diretta, stasera Oliver mi ha fatto dire aveva ragione Buffon ai tempi del bidone della spazzatura. Penso l'abbia fatto dire un po' a tutti, perché è partito con un giallo a Thuram un po' a dir poco generoso per essere buoni, fallo sì, ma giallo secondo me è assolutamente assurdo, e in generale qualche fischio un po' forse non da arbitro inglese, ma soprattutto il rigore. In effetti non ho capito la scelta, che poi in realtà è più che altro responsabilità del varista più che di Oliver, perché poi è vero che è lui che decide, però lo sappiamo, su 99 on-field review su 100 cambiano la decisione, sembra quasi un obbligo morale che hanno, anche se non lo dice il regolamento. Però la trattenuta di Thuram c'è stata e purtroppo era anche visibile, secondo me era minima, ripeto, non mi sembra nemmeno che abbia cambiato così tanto, influenzato così tanto la corsa del difensore, cioè non l'ho visto perdere l'equilibrio, rallentare, muoversi in maniera appunto scordinata o altro. Difensore che poi a trattenuta già finita mette una mano addosso a Thuram, lo cintura per il collo e lo tira giù. Poteva forse esserci anche un doxo quasi da rosso, adesso lì non abbiamo più approfondito, ma ci sarebbe stato materiale per parlarne, invece diventa un fallo precedente al rigore e rigore tolto. Non mi ha convinto al 100%, ecco, fortuna che non ha avuto un impatto sul risultato finale. Fateci sapere nei commenti la vostra opinione su questa gara, i vostri commenti. Mi raccomando, vi leggiamo qui sotto. Vi aspettiamo nel club di Passione Inter su www.passioneinter.club, dove commentiamo la gara con i nostri sostenitori, i nostri soci della community del club di Passione Inter. Quindi vi aspettiamo lì. Clicca sul tasto iscriviti se non l'avete ancora fatto e anche un bel mi piace che non guasta mai.